Una regola del parco con cui non sei d'accordo Non far salire i ragazzi sull'altalene Che non si può andare in bicicletta o giocare a calcio Io sono d'accordo con tutte le regole, anche se non le so tutte, sono d'accordo Che non si può giocare a calcio Quelli candiani Non tirarsi l'acqua A nuovo candiani non si può giocare a calcio Nessuno, vanno tutte benissime Una regola che vorresti mettere Non lasciare le cose per terra Cioè raccogliere e buttarle per il cestino Tipo quando mangi, a volte le lasciano lì per terra Ok, comunque brutto e sporco Dovrebbero controllare di più Sì, facessero più o meno dei mercatini, qualcosa, il sabato e la domenica Che se c'è qualcuno che ti dà fastidio lo sbattano fuori Un po' più di rispetto generale per quanto riguarda il verde Per quanto riguarda l'altro Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti